5, 4, 3, 2, 1, via, benvi, destra 3 più, in sinistra 3 lunga, 3 lunga Badistini, 50, destra 4 meno, 4 meno, 30, e stai largo, destra 3 più, più su dosso, e destra 3 più, subito sinistra 3 meno, e stai largo, destra 3 vai, 3 vai, 100, e molta attenzione, sinistra 3 meno vai, 3 meno vai, 50, sinistra 3 meno, e subito destra 3 meno, meno corta, in sinistra 3 meno, 3 meno, e stai largo, destra 3 meno, meno chiude, no a fine, no a fine questa, e subito sinistra 4 lunga, 10, e subito stai largo, destra 3 meno, no a fine, 3 meno, no a fine, subito sinistra 3 meno, corta, e subito molta attenzione, destra 2 più, più chiude, no a fine, no a fine, 40, sinistra 4 meno, 20, e stai largo, stacca destra 3, subito molta attenzione, destra 3 meno, meno chiude, 3 meno, meno chiude, questa 20, molta attenzione, viscida ancora, sinistra 3 meno lunga, chiude 2, porca, 3 meno lunga, chiude 2, porca, 30 addosso, e 30, e destra 3 più, chiude, molta attenzione, sinistra 3 lunga lunga, diventa 2 più più, umida, diventa 2 più più, e destra 3 più lunga, chiude, no a fine, occhio, 20 a vista, no a fine, e stacca, c'è lo destro, stupito, e tornate sinistro, scalino, e sinistra 3 più lunga, apre, e molta attenzione, stacca, tornate destro, non vedi, 20, destra 3 più, in sinistra 3, subito, destra 3 meno, meno, apre, 3 meno, meno, apre, e sinistra 3 meno lunga, apre, no, 3 meno lunga, apre, no, 30, stai largo, destra 3 meno, no, 3 meno, no, e subito sinistra 3 più, e stacca, tornate sinistro largo, e destra 3 più lunga, in molta attenzione, sinistra 3 meno, chiude 2, 3 meno, chiude 2, subito, destra 3 meno, lunga, apre, 3 meno, lunga, apre, 200, scende, e stai largo, sinistra 3 più, stai largo, 3 più, per destra 4, per sinistra 3 più, corta, e destra 3 più, no, 3 più, no, subito, molta attenzione, sinistra 3 meno, corta, e subito, subito, destra 2 più, 2 più, 300, stesso tempo, e rail, molta attenzione, sinistra 2 più, più, laggiù, 2 più, più, 30, su ponte, e stai largo, destra 3 più, taglia, 30, e stai largo, sinistra 3 più, 100, e molta attenzione, dosso, dritto sul ponte, rimbasso, e subito, destra 4, e 100, e stai largo, molta attenzione, sinistra 3 più, sale, vai, 3 più, sale, vai, 200, molta attenzione, sinistra 3 meno, meno, lunga, chiude, chiude, 3 meno, meno, lunga, chiude, subito, destra 3 più, no, subito, 3 più, no, 150, a vista, molta attenzione, sinistra 3 meno, meno, subito, attenzione, destra 3 più, lunga, chiude 2, abini, e chiude 1, occhio a questa, eh, chiude 2, e chiude 1, subito, sinistra 3 meno, meno, subito, 3 più, 20, destra 3, molta attenzione, sinistra 3 meno, 2 tempi, chiude, no, 3 meno, 2 tempi, chiude, no, e accenno destro, e subito, sinistra 3 meno, sale, e destra 3 meno, 30, e accenno destro, meno, subito, sinistra 2, chiude, occhio, sale, e destra 3 lunga, chiude, no, 3 lunga, chiude, no, e accenno sinistro, e destra 3 lunga, no, in uscita, in molta attenzione, sinistra 2 più, attenzione, smusa, smusa, eh, e destra 3 meno, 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 chiude, all'interno, no, occhio, umida, 20, e sinistra 4, 30, e destra 3 meno, e molta attenzione, accenno sinistro, subito, tornate destro, e accenno destro, e accenno destro, in sinistra 3, e subito, molta attenzione, sinistra 2 meno, chiude, gira, 2 meno, chiude, gira, e destra 3 vai, 3 vai, 80, viscido, eh, molta attenzione, sinistra 3 meno, meno, 3 meno, meno, in destra 3, e sinistra 3 meno, no, e accenno destro, subito, sinistra 2, chiude, molta attenzione, 2 chiude, in destra 3 meno, no, 3 meno, no, e sinistra 3 meno, 20 a vista, e sinistra 2 meno, no, 2 meno, no, subito, tornate destro, attenzione, tornate, 50 a vista, e destra 2 più più, in sinistra 2 più, no, in uscita, no, in uscita, e destra 3 lunga, chiude, sporca, no, a fine, no, a fine, sporca, subito, sinistra 2 più, subito 2 più, 10, destra 2 più, accenno sinistro, e subito, tornate sinistro, tornate, 10, tornate destro, 20, tornate sinistro, stretto,